Ora mi dovreste sentire? Buonasera a tutti, grazie per essere qua anche stasera Mi confermate che mi sentite? Vorrei farmi notare i sottotitoli sotto Che merda di suono Lo sto allievemento odiando questo qua, ve lo dico È stato divertente Giocare in allegria C'è un sole inconveniente Che il tempo vola via Guarda la faccia di questo È tipo I capelli Ah sì, i capelli I capelli No, ho corciato, ho voluto cambiare un po' Vabbè, raga, vedo un po' la pellatina, dai No, vieni qua, bim bam Adorabile Ti tiro la torcia in faccia, eh Giampiergia Luisa Vieni qua Fa' un culo, bambina Io adesso vado all'altra parte Ha diventato una capata di quelle Sei incoglionita Non è quello che volevi? Eh, raga, sono quelle lì, sono sicuro No, non sono queste Non gli vanno bene Però il disegno è quello E quindi è stronzo lui Canne larghe Quello che vuole sto Cristo qua Sono delle canne larghe Vabbè, raga, è interessante come gioco Passiamo a Rainbow Six, eh Io e i miei capelli obbriosi Vi salutiamo Buonanotte